Lula, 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 l'ho insegnato io, mi piace, mi piace, mi piace, mi piace, mi piace, è Polizero, Inter 3, è Polizero, Inter 3, bilanista, vi apriamo il culo così, comincia a cagarti sotto, lo sai, siamo l'Inter, triplete, mai stati in B, e ora nel derby di Champions, mazzate, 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 ti stai già facendo il culetto così, eh, bilanista, intanto, sorpasso, din, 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 e per voi, la prossima volta. Eh sì, caro Buzzurro, complimenti all'Inter per il 3-0 ed effettivamente, guarda, interista, cartonato, prescritto, mi sto cagando sotto, aspetta, che vado.